Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, As-salatu was-salamu ala Rasulil Ameen, Khatimul Anbiya, Sayyidul Mursaleen, Nabiyyina Habibina, Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama, amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Cari fratelli, oggi facciamo esegesi del Suratul Baqarah. Seduta che abbiamo fatto settimana scorsa, avete sentito l'importanza della Sura Baqarah e oggi proprio cominciamo la Sura Baqarah. Prima di cominciare Suratul Baqarah, che è il secondo capitolo del Corano, devo dire, come sapete, che la lingua italiana non è la mia madrelingua, non sono studiato qua in Italia, perciò durante le discussioni o durante l'esegesi del Corano saranno tanti errori e spero che voi non concentrate sui miei errori della lingua italiana, ma cercate di essere concentrati sul messaggio del Corano che presenterò davanti a voi. Questa strada dell'esegesi del Corano, veramente non è facile, però Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto facile per noi. Perciò dobbiamo ringraziare Allah subhanahu wa ta'ala, come ha spiegato Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Araf, Sura numero 7, capitolo 7, versetto numero 43. Alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ringraziamo Allah subhanahu wa ta'ala che Lui ha guidato a noi verso questa strada, se no noi non potevamo seguire questa strada, laula an hadana Allah, se Allah non guidava noi. Ringraziando Allah subhanahu wa ta'ala, cominciamo l'esegesi, il tafsir del Suratul Baqarah. Alif Lam Mim, dhalika al-kitabu la rayba fi, hudan lil muttaqin. Questi due versetti, Alif Lam Mim, Alif e Lam e Mim sono alfabeti della lingua araba, come Alif, Ba, Ta, Tha. Nessuno sa il significato dell'Alif Lam Mim. Poi in Quran voi vedete che almeno 30 capitoli che cominciano con gli alfabeti arabi, alcuni capitoli cominciano da un alfabeto come Nun, Sad, Qaf, alcuni con 2, alcuni con 3, alcuni con 4, alcuni con 5. Però nessuno lo sa. Alcuni mufassirin che hanno fatto esegesi hanno portato diverse ragioni, ma noi non possiamo dare ragione a nessuno finché che noi non abbiamo qualcosa
dal Quran che spiega a noi qual è il significato dell'Alif Lam Mim o Ha Mim o Alif Lam Ra, finché che Allah non spiega o Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non spiega a noi, non possiamo dare qualche spiegazione. Ma quello che ha spiegato Maulana Maududi io vedo che è molto vicino della realtà, perché le esegesi che stiamo facendo, io prendo qualcosa dal Tafsir Ibn Kathir, perché non è che sono io bravo, qualcosa prendo dal Maulana Maududi, qualcosa dal Jalalin, qualcosa dall'altri, prendo da diversi, poi vedo quello più vicino e cerco di portare solo a hadith sahih. Poi chiederò anche da voi, se vedete qualcosa che sono sbagliato, dovete indicare, perché noi dobbiamo imparare. Io non sono qua per insegnare, ma per imparare. Se voi non aiutate oggi, farò le sbagli e quelli che seguono le cose sbagliate. Perciò quando cominciamo il tafsir del Quran, state attenti. I riferimenti, inshallah, cerco di dare tutti i riferimenti, controllate i riferimenti. Alif Lam Mim, come scrive Maulana Maududi, rahimullah, che in quell'epoca quando scendeva il Quran, i poeti e oratori, quando poeti facevano la poesia, usavano questi alfabeti e cominciano alcune poesie con questi alfabeti. Anche oratori, quando salgono su per parlare davanti alla gente, e usavano questi alfabeti, 1, 2 o 3, e cominciavano il loro discorso. Perché io dico che questo più vicino, lo sappiamo tutti, come oggi sono tanti critici che criticano sul Quran. Il tempo di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam c'erano più critici che cercavano sempre qualcosa, se arriva qualcosa e cominciano a criticare sul Quran. Erano arabi, la loro lingua che Allah subhanahu wa ta'ala sta facendo scendere questo Quran. Perciò vedete tutti i hadith, la storia, mai trovate che qualcuno ha criticato sul Quran in quell'epoca, che perché arrivano Alif Lam Mim, Ha Mim, cosa significa, perché Allah subhanahu wa ta'ala sta mettendo le parole che non c'entrano niente, che non hanno nessun significato. Né Ashab Rasul sallallahu alaihi wasallam mai hanno chiesto: Ya Rasulullah, cosa significa Alif Lam Mim, cosa significa Qaf, cosa significa Ha Mim. Mai hanno chiesto, perché erano abituati di sentire questi alfabeti inizio del discorso. Perciò questo noi soltanto possiamo dire che questo lo sa Allah subhanahu wa ta'ala qual è il significato di questi alfabeti. E sappiamo che alfabeti non è che hanno bloccato a noi di avere qualcosa, qualche consiglio o di seguire la retta via. Questi mai hanno bloccato a noi. Perciò inutile di andare delle ricerche cosa significa Alif, cosa significa Lam, cosa significa Mim. Non serve niente. Se era qualcosa, qualche beneficenza per noi, Allah o suo messaggero Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam spiegava a noi che questo è così significato. Poi andiamo subito, il primo versetto, Alif Lam Mim, Zalika al-kitabu la raiba fi, hudan lil muttaqin. Zalika, i fratelli che non sono arabi o hanno cominciato a imparare l'arabo cadono nella trappola, perché hanno cominciato a imparare, e quelli che vogliono criticare, che appena hanno conosciuto cosa vuol dire Zalika, Hada, Tilka, Hadihi, cominciano a dire Zalika
è un'indicazione per cosa lontano, qualcosa lontano, dhalika. Perciò possono dire, dhalika vuol dire sta indicando qualcosa lontano. E alcuni mufassirin che hanno fatto esegesi, come Zamkhshari e altri, qualcuno ha detto una cosa che non voglio, perché così appena esce qualcosa dalla bocca noi soltanto portiamo le cose vere e dritte. Allora dhalika in lingua araba non solo per indicare lontano, anche per indicare proprio qualcosa che è vicino. Dobbiamo sapere che il nostro grammar arabo non prendiamo da nessuna parte, solo dal Corano, perché ogni paese che parla arabo ha il suo dialetto, ha le regole grammatiche, ma il nostro grammar standard per capire il Corano viene dal Corano. Perciò per capire dhalika, 2 o 3 esempi, così capite, dhalika non si usa solo per indicare lontano, dhalika usa anche se ce l'hai qualcosa in mano e qualcosa vicino. Se leggete Surat al-Baqarah, versetto 68, dove Allah subhanahu wa ta'ala ordina a Bani Israele di sgozzare una vacca e cominciano a discutere che come sarà. E Musa alayhi salatu wasalam risponde in versetto 68: innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalika. E questa vacca non è vecchia né giovane, awanun bayna dhalika, tra questi due, yani via di mezzo tra questi due. Qua dhalika sta arrivando tra questi due, né vecchia né troppo giovane. Poi i versetti, vedete che dove Allah subhanahu wa ta'ala sta dando a noi consigli, in Surah An'am, versetto numero 151, 152, 153, anche lì Allah subhanahu wa ta'ala spiega bene cosa vuol dire dhalika, non solo per lontano, anche per la cosa vicino. Come Allah subhanahu wa ta'ala dice in versetto 151, leggendo da sopra: قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُوا مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ رَبُّكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Al fine cosa dice Allah subhanahu wa ta'ala? ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ, non è che quello prescritto, ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ è questo che è prescritto per voi, لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, così ragionate. Poi versetto 152, 153, 152, ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, questo è prescritto per voi così avrete il ricordo e così ricordate. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, e questo è prescritto che così avrete il timore di Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò dhalika non vuol dire qualcosa lontano, possiamo usare anche qualcosa vicino. Dhalika al-kitabu la rayba fi. Adesso Allah subhanahu wa ta'ala sta dando a noi una garanzia. Perché se ricordate, noi avevamo chiesto già da Allah subhanahu wa ta'ala in Surat al-Fatiha: Ihdina sirat al-mustaqim. O nostro Signore, guidaci a noi verso la retta via. Allora, appena finisce il primo capitolo aprente, Surat al-Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala subito dice come usavano le parole gli arabi, alif lam mim, dhalika al-kitabu la rayba fi. Questo è il libro che non ci sono dei dubbi. Dentro questo libro non ci sono dei dubbi. Vuol dire subito Allah subhanahu wa ta'ala sta dando la possibilità, se qualcuno ha dei dubbi su questo Corano che non è venuto da Allah subhanahu wa ta'ala, comincia a ricercare le contraddizioni. Poi vedete, quando andiamo avanti in versetto 23 e 24, è dove Allah subhanahu wa ta'ala dice: in kuntum raybin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. In kuntum
Se voi avete il dubbio, mimma nazzalna ala abdina, di quello che abbiamo fatto scendere, abbiamo rivelato verso il nostro abd, nostro servo. Fatu bi surati min misli, portate una sura, un capitolo min misli uguale. E più piccola sura, inna atainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Uno simile, non proprio uguale, simile. Fino ad oggi, che sono passati quasi 1450 anni, più o meno, nessuno ha potuto presentare un capitolo come il Corano. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala dice a noi, dando la sicurezza, Zalika al-kitabu, questo è il libro, la raiba fi, che non ci sono dubbi dentro questo libro, state tranquilli, allora possiamo seguire anche noi musulmani. Quando andiamo avanti con il libro, dobbiamo aprire il cervello e dobbiamo pensare su ogni parola perché Allah subhanahu wa ta'ala ha messo. Così avremo più sicurezza e quando cominciamo a spiegare agli altri, sappiamo quello che stiamo spiegando. Hudan lil muttaqin, retta via per il muttaqin. Qua Allah non ha detto, Allah subhanahu wa ta'ala, Hudan lil muslimin, non ha detto Hudan lil muhsinin, non ha detto Hudan lil mu'minin. Vuol dire che c'è qualcosa speciale sulla parola muttaqin. Se uno diventa muttaqi, ha la taqwa, timore di Allah subhanahu wa ta'ala, la garanzia per lui c'è. Invece muslim, mu'min, se vedete, ci sono alcuni dubbi che vedremo dopo. Come dice Allah subhanahu wa ta'ala per il mu'min, wa ma yu'minu billahi wa ma yu'minu billahi aktharuhum illa wa hum mushrikun. Tanti, avendo l'iman su Allah subhanahu wa ta'ala, per loro sono mushrik. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Perciò, per muttaqin non trovate il Quran dove Allah subhanahu wa ta'ala dice che tanti muttaqin però fanno il shirk. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala la prima cosa che ha messo, Hudan lil muttaqin, questo è la retta via per il muttaqin. Chi sono i muttaqin? Chi sono i muttaqin? Muttaqin hanno delle caratteristiche e ognuno può vedere dentro di sé che veramente sono tra i muttaqin, solo la taqwa o sono ancora lontano. Quali sono le caratteristiche dei muttaqin? Surah Dhariyat, capitolo 51, versetto numero 15, 16 fino a 19. Qua vedete le caratteristiche e cominciamo a vedere, ognuno vede che è vero che sto entrando fra i muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala dice, prima dalla garanzia, Hudan lil muttaqin, retta via per il muttaqin, per i timorati. E con la retta via cosa guadagnano? Allah subhanahu wa ta'ala dice, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Senza dubbio, i timorati saranno fi jannatin, tra i giardini, jannatin wa uyun, e ruscelli. Il muttaqin saranno il paradiso, i giardini e i ruscelli. Akhidina ma atahum rabbuhum, prendono ma atahum rabbuhum, quello che dà a loro Signore, quello che dà a loro Signore. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, innahum kanu, loro erano in passato muhsinin, che operavano bene. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, loro dormivano poco a notte non dormivano tanto.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. E ogni alba invocavano perdono di loro Signore, yani chiedevano perdono di Allah subhanahu wa ta'ala. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Dentro loro beni c'era il diritto dal Sa'il, quello che viene a chiedere l'elemosine o viene a chiedere l'aiuto, wal mahrum, quello che non ha l'eredità, yani povero. Questi hanno il diritto nel beni dei muttaqin. Noi possiamo vedere che noi sentiamo che nei nostri beni hanno diritto quelli che non ce l'hanno. Poi altre caratteristiche che Allah subhanahu wa ta'ala dice che corrette per essere muttaqin, così avrete il paradiso. Come Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Al-Imran, capitolo 3, versetto 133 e 134. Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّاتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Affrettatevi, corretevi, إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ, verso il perdono dal vostro Signore. وَجَنَّاتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, e verso il paradiso che è vasto come i cieli e la terra. U'iddat lil muttaqin, è stato preparato per chi? Per i timorati, per i muttaqin. Hudan lil muttaqin. Hidayah, retta via. Qual è la retta via? Che porta verso il perdono di Allah subhanahu wa ta'ala e verso i paradisi che è vasto come cieli e la terra. Questi muttaqin, chi sono era prima? Come abbiamo sentito, che prima erano muhsinin, operavano bene. Muhsinin, vediamo dopo cosa vuol dire il muhsin. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice in versetto 134 del Surah Al-Imran, capitolo 3: Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allazina, coloro, yani lì ha detto che uiddat lil muttaqin, che è stato preparato questo paradiso per i timorati. Chi sono timorati? Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, le gente, le persone che spendono nella buona e nella cattiva, nelle buone e nelle cattive sorte, wal kadhimina al ghayza, e controllano la loro collera, loro rabbia, wal 'afina 'anil nas, e perdonano alle gente. Chi fa dispetto o fa male, loro sempre perdonano. 'Afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ama i muhsinin. Muhsin chi è? Queste tutte opere. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam spiega che queste tutte opere vi portano al taqwa, però dovete avere, a parte queste opere, dovete avere un'attenzione, perché senza hadith Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è difficile di arrivare al punto giusto. Perciò bisogna capire il Quran con hadith di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Un hadith un po' tawil, conoscono tutti i fratelli. Hadith Jibril, che quando viene insegnare che cosa è l'Islam, che cosa è l'Iman, poi chiede da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala wa mal ahsan, che cosa è ihsan? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha detto: anta abudallaha annaka tarahu, anta abudallaha ka annaka tarahu, che tu adori
Allah subhanahu wa ta'ala ka'annaka tarahu, come che tu stai vedendo Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadah, ogni cosa è ibadah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Vuol dire che la preghiera, sacrificio, quando io spendo qualcosa per Allah subhanahu wa ta'ala, quando faccio la preghiera, ka'annaka tarahu, come tu stai guardando, vuol dire che quando faccio quest'opera, come sto guardando Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Se tu pensi che tu non stai guardando Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yaraka, e devi capire che lui ti sta guardando. Questo vuol dire, Mohsin, chi fa l'ihsan, opera buona, ogni opera quando fa, dentro il cuore cosa c'è? Non che qualcuno mi sta guardando, faccio vedere qualcuno, no. O io sto guardando Allah subhanahu wa ta'ala, se non è quella situazione, almeno devo capire che Allah subhanahu wa ta'ala mi sta guardando. Poi andando avanti, anche nella questa sura, il prossimo versetto numero 3, lì anche Allah subhanahu wa ta'ala dice le caratteristiche del muttaqin. Questo hadith che avete sentito, hadith si trova in Sahih Bukhari, Kitab al-Iman, se non sbaglio, hadith numero 50. Poi Allah subhanahu wa ta'ala ancora spiega cosa vuol dire il muttaqin, chi sono i muttaqin. Abbiamo visto le caratteristiche dei muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala dice: Alif Lam Mim, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب. Le persone, yani muttaqin, hanno la fede, l'iman bil ghaib, su invisibile. Che cosa è invisibile? Allah subhanahu wa ta'ala è invisibile, non possiamo vedere. Il paradiso è invisibile, inferno, Jahannam, invisibile, non possiamo vedere. Angeli sono invisibili. Poi quelle cose che troviamo dentro il paradiso è invisibile. Arsh di Allah subhanahu wa ta'ala, trono di Allah subhanahu wa ta'ala, invisibile. Il kursi, la sedia di Allah subhanahu wa ta'ala, invisibile. Perciò noi dobbiamo avere iman su ogni cosa invisibile. Il destino invisibile, nessuno può vedere il suo destino, è invisibile. Noi abbiamo iman tutte le cose invisibili che ha insegnato Allah subhanahu wa ta'ala o Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Yuqimuna as-salata. Allah subhanahu wa ta'ala non sta dicendo che voi fate la preghiera. Qua yuqimuna as-salata, yuqimuna, aqama, qamu, loro base e c'è qaf, wa, mim, qaw. Come dizionario Lisan al-Arab, anche Imam Raghib ha portato. Non andiamo proprio in profondità perché questo non è una lezione per intellettuali, questo noi siamo persone normali. Solo per capire, qama lishay, yani sta per qualcosa, responsabile, la responsabilità. Come c'è un versetto del Surah Nisa, versetto numero 34, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, sempre qaf, waw, mim, yani responsabilità. Responsabile, sorvegliare, come Allah subhanahu wa ta'ala spiega ancora in Surah Ra'd, Surah numero 13, versetto numero, se non sbaglio, 33. Huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Lui sorveglia ala kulli nafsin, su ogni anima, bima kasabat, quello che guadagna. Qua sta arrivando cosa sta? Che sta proteggendo, sta guardia. Svegliare, vegliare, yani guardia.
Allora qua Allah subhanahu wa ta'ala sta dicendo yuqimuna salata, che vegliano sulla preghiera, sistemano, prendono la responsabilità. Come ogni centro islamico o ogni moschea c'è una direzione che prende la responsabilità di mantenere le preghiere giuste e sull'orario giusto. Perciò questa è una responsabilità che Allah subhanahu wa ta'ala sta dando a chi? Solo ai muttaqin. Per esempio, nel nostro centro islamico abbiamo un gruppo di fratelli che hanno preso la responsabilità di questo centro islamico di portare avanti, di dare la possibilità ai altri fratelli e le sorelle che possono venire qua per pregare sull'orario giusto. E la responsabilità di spiegare alle persone che o sono nuove, ritornate di nuovo, o non sanno orario o il modo di pregare, e questa sorveglianza che hanno preso e questi fratelli, loro responsabilità di dare l'opportunità a tutti quanti di pregare sull'orario giusto, tempo giusto e modo giusto. Questo vuol dire yuqimuna salata. E questo caratteristica da chi è? Dei muttaqin. Se un fratello prende la responsabilità della moschea, poi per ragioni normali lascia la moschea, lascia il centro e scappa dalla sua responsabilità, non può essere muttaqin. Mu'min può essere, muslim può essere, però la taqwa non ce l'ha, perché Allah subhanahu wa ta'ala ha dato questa caratteristica: yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. La terza categoria qual è? Wa mimma razaqnahum è quello che noi abbiamo dato, non è che noi abbiamo preso. Allah non sta dicendo quello che voi avete guadagnato, no, quello che noi abbiamo dato. Yani ogni cosa che abbiamo, la ricchezza o povertà, è da Allah subhanahu wa ta'ala. Ho dato poco o di più, da dove? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Yunfiquna fis sarrai wa dharrai, buone o le cattive sorte, ce l'hanno o non ce l'hanno, spendono. Questa è la caratteristica da chi? Dei muttaqin, che inizio del Quran Allah subhanahu wa ta'ala subito ha timbrato che questi saranno tra i giardini e tra i ruscelli. Yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. E questi sono che hanno conquistato jazakallah. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. E le persone che hanno l'iman bima unzila ilayka, quello che è stato rivelato a te, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila min qablik, è quello che è stato rivelato prima di te. Che cosa è stato rivelato verso Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Il Quran. La prima cosa, avere il fede sul Quran. Wa ma unzila min qablik, è quello che è stato rivelato prima di te, vuol dire che ogni libro che è venuto prima del Quran, prima di Muhammad sallallahu alaihi wasallam, non possiamo negare, dobbiamo accettare. Però con i nomi non abbiamo tutti i libri, però come dice Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Ra'd, Surah numero 13, versetto numero 38, Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَلِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٍ. Ogni epoca ha avuto la sua scrittura, il suo libro. Yani ogni epoca Allah subhanahu wa ta'ala ha mandato un libro. Però con i nomi sappiamo solo 4 libri.
Torah, che è la legge, Zubur, che è i salmi, Injil, che è il Vangelo, e il Corano. Torah, Zubur e Injil, insieme con gli altri libri, si chiama oggi la Bibbia. Però qualcuno dice che il Corano dice che dovete avere iman sulla Bibbia. La Bibbia, la parola, non si trova in nessuna parte del Corano. Non si trova nel Corano la parola Bibbia. Sappiamo col nome legge, salmi, Vangelo. Il Testamento Vecchio fa la legge che Torah, i salmi e altri libri che sono scesi secondo la Bibbia sui profeti che erano prima di Gesù Cristo e Isa bin Maryam. Tutti questi libri noi non neghiamo, non diciamo che non è vero, solo erano due, no, non possiamo negare, se no usciamo. Se qualcuno dice questo viene da Allah subhanahu wa ta'ala, va bene. Però noi conferma, noi vediamo che il libro che ha portato il messaggio almeno un messaggio principale che Allah subhanahu wa ta'ala ha detto che trovate in ogni libro sacro. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Che noi abbiamo mandato in ogni umma, ogni gruppo, Rasulan, messaggero. Quale messaggio ha portato? أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Che adorate Allah e allontanate Taghut, yani poteri satanici. Questo messaggio si trova sia Deuteronomio, sia i Salmi, sia il Vangelo e altri libri. Allora possiamo dire che sì, questo faceva parte di quei libri che il Corano diceva li kulli ajalin kitab. Per quando è arrivato l'ultimo testamento, era vecchio, nuovo, poi è arrivato l'ultimo testamento e nessun libro prima del Corano ha dato la conferma che custodia del Corano appartiene a Allah subhanahu wa ta'ala, solo la custodia del libro appartiene a Allah subhanahu wa ta'ala, solo il Corano che dice questo in Surah Hijr. Surah Hijr, capitolo 15, versetto 9, dice Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Noi abbiamo fatto scendere questo dhikr, questo monito, e noi custodiamo questo dhikr, yani questo Corano. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala ha detto yu'minuna allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. E hanno fede sul giorno del giudizio. Se non c'è la fede sul giorno del giudizio, non può essere muttaqi e il suo iman, a parte la taqwa, anche non ce l'ha la fede, l'iman sul questo Corano che Allah subhanahu wa ta'ala ha mandato verso Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Come dice Surah Nam, Allah subhanahu wa ta'ala dice, capitolo 6, versetto 92, وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Allah dice وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, e loro che avranno la fede sul giorno del giudizio, يُؤْمِنُونَ بِهِ, loro avranno fede sul questo libro, yani sul Corano, e loro proteggono loro orazione, loro preghiera. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika, coloro che sono sulla retta via, ala hudam min rabbihim, sulla retta via da parte di loro Signore. Wa ulaika humul muflihun, e loro che hanno avuto il successo. Loro che hanno avuto il successo, Allahumma ja'alna minhum.
Allah subhanahu wa ta'ala fa a noi anche fra loro che hanno avuto queste caratteristiche, che sono i muttaqin, e chiediamo da Allah subhanahu wa ta'ala ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.